ecco sissi si sia una bellissima cagnolina nera con il sottopancia bianco è un amore di cagnolina c'è un pelo lucido bellissimo morbidissimo si nota il tuo pelo bello morbido eccolo quadrate che bel pelo lucido morbido soffice bellissimo lei è buona va d'accordo con tutti vero l'abbiamo anche messa a dieta e di me sta dimagrendo un po deve perdere un altro chilo e poi è perfetta ma era amore e tanto allegra affettuosa sta in casa benissimo non sporca non fa i bisogni e brava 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 una signorina bravissima guisa andare a guinzaglio ma vero amore sai fare tutto tra poco si impara pure a cucinare vero sissi c'è il nome di una principessa sissi perché lei è la nostra principessa vero amore non fa danni in casa proprio è un angelo buona buona può fare qualsiasi copo stare tutto proprio un angelo tranquilla ok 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 Grazie.